Tu mi dici una volta, Tati, io mi vergogno di te e non parlo più. Una volta, Tati, io mi vergogno di te e non parlo più. No, ma non mi vergogno di te. Non so mica che è venuto all'Italia per far spacciatore, ma se sei rumeno e hai fatto un galera, chi cazzo puoi fare? Jean-Paul Sartre ha scritto una frase molto bella che ti dovresti tatuare sul pisello. Io sono quello che faccio con quello che gli altri hanno fatto di me. Io ho venduto merda per tutta la mia vita per far te star fuori, non cercare di fregare a me che io ti ammazzo, eh? E se vuoi restare nella merda o ne esci, tutto dipende da te. Tu guarda, Sfera Magica, cosa nasconde di futuro di Coggiolo? Certo che c'ha gusto il Coggiolo tuo, eh? Guarda che tu non lo trovi uno che ti vuole più bene di me, eh? Perché quando c'è i soldi, gli amici li trovi dappertutto. Quando invece stai con le pezze al culo, gli amici speriscono tutti. io mi invece mi trovi sempre qua! Grazie a tutti.